Bippo, sei diretto sulla Rai? Bippo, Bippo, Bippo Si fa a combinar bene le persone di Vincenzo e Bippo No, capito il Bippo Corone come Housen No, andiamo su e giù in tre Con Bippo si vince lo scudetto, sicuro Ma io ho vinto No E anche Valentino Rossi vinto E anche Valentino Rossi vinto A domenica sera